Servirebbe avere occhi profondi, grandi, come due pozzi neri, per buttarci dentro quello che vedi. Eppure, l'amore che non cedi, servirebbe avere gli occhi profondi, per imprigionare la tua assenza, non lasciarla mai venire fuori. Allora, volevo ringraziarvi tutti quanti, ho invitato tutte le persone che mi stanno a cuore, tutte le persone che fanno parte della mia vita, tutte le persone che mi fa piacere avere qui al mio diciottesimo. Alcune le conosco da una vita, altre da pochi anni, però voglio bene a tutti quanti. Altre persone invece ci sono da sempre e siete sempre stati vicino a me, tutti quanti, nel bene e nel male. E niente, mi fa veramente piacere che siate qua questa sera. Vi voglio bene. Prendi ora il più lungo respiro, punta gli occhi nei miei. Ci parliamo da grandi davvero, se vuoi. C'è un dolore che ha un viaggio da fare, soffio, ma non può bastare, per ora resta qua con me. C'è una cura che è fatta di cos'è, e la fatica di un passo indietro per fare spazio a te. Vale una vita questo istante segreto che piega tutti e due, che silenzio fa un saluto e da una fa due. Oggi non c'è, purtroppo non è con noi, e c'è una farfalla bianca che avrei voluto tanto che fosse qui. All'aria di chissà che il mondo mente, vorrei darle di più di quel che posso dare, farle sentire più di quel che sente. So che lei è qui in ogni momento, io la vedo sempre, per chi mi conosce bene sa bene la storia della farfalla, quanto è importante per me, perché il giorno dopo che è morta io stavo in vacanza,
Stavo per salire in macchina e è arrivata una farfalla che è stata costantemente con me per molti minuti e da lì ho capito che era morta. E io la vedo sempre, è sempre con me, è costantemente qui e mi manca molto, devo essere sincera. Sono andata via troppo presto, però devo anche dire che lei è stata veramente speciale, perché in 10 anni ha vissuto veramente di tutto, è stata fortissima e è stata veramente una forza e mi ha anche insegnato, diciamo, ad avere molta forza in me stessa. E niente, questa canzone la dedico a lei. Il tempo in fondo è quello che noi gli affidiamo, di quelle ali trascendenti. Ho sempre un bel ricordo del giorno in cui sei nata tu. Facci caso, quando nasce qualcuno della famiglia o qualcuno a cui tieni molto, ti ricordi sempre esattamente dove ti trovavi in quel preciso momento. Ed io, il 17 giugno 2004, mi trovavo in un luogo particolare, un santuario vista mare. Che posto meraviglioso. E così sono passati 18 anni da allora. In tutto questo ho visto crescere Alice che sei ora. Quindi, tutto quello che hai vissuto, nel bene e nel male, nella gioia e nella sofferenza, ne hai fatto tesoro, diventando la donna che sei adesso. Ti devo ricordare che sono il tuo padrino? E così posso dispensarti consigli non richiesti. Goditi il potere e la bellezza della tua gioventù. Non ci pensare, goditela e basta. Preoccupati del futuro, ma non troppo, molte cose verranno da sé. La vita è piena di sorprese. E fa una cosa, anzi due, quando sei spaventato. Canta. Balla, anche se il solo posto per farlo è la tua cameretta. I giorni passano lenti, se li conti uno per volta, aspettando una svolta, baby, bisogna che non ci pensi, non guardare cosa fa, l'altra gente non lo sa, credi, pare che di questi tempi tutti cercano di dare una colpa per spiegare cosa succede alle loro menti, che si intrecciano. Pensare, non riescono a volare. Senti, c'è una canzone di tanti anni fa che sembra scritta ora. Non mi ricordo neanche più come fa, ma il testo dice qualcosa come I love you baby. Più chiaro di così non c'era.